Allora io inizio ad andare su, che tanto qua? Tanto lui è inutile, qui Sì, pieno di rovi Sì, ci sono dei passaggi molto delicati No Eh, si scivola anche tanto Una volta che salgo qua, che faccio? Adesso mi attacco là Dov'hai a scoprire la sinistra? La stracca degli orti Ah Mari Ah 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 No Ah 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 Porca vacca Ah Ah Si scivola Ah H Ah Ah E poi No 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 Rilla un po Oh